Ciao Enrico, vivo in Australia e mi fai morire con tutte queste pizze Caro Antonio, qua la morire, c'è tutto quanto e poi quando si fa la salsiccia di Friariella l'amore è scontato e quindi è certo che te la faccio E viene, viene appesso a me, andiamo a stendere il disco di pasta sottile con un po' di cornicione e alla base i mitici Friarielli paesani subito dopo la salsiccia di maialino nero il fiol di latte o la provola da Gerola a chi piace un filo dell'extravergine oppla, in forno cottura lenta, docile e mai aggressiva la pizza è pronta e va sfornata si, ma va anche completata e no, ora fu bravo ma perché la salsiccia di Friariella non si completa si mangia e basta e allora guardate quanto è bello guardate che spettacolo semplice ed efficace replicate ma non imitate perché pur la salsiccia di Friariella sa da sapere fare dedichiamo questa pizza a tutti gli emigranti campani che per un motivo o per un altro sono dovuti andare lontano dalla propria terra statevi buono, vai giù!